Venerdì 14 giugno, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza e da Angelo Gagliano. Oggi parleremo della crescita dell'assistenza sanitaria domiciliare e poi ancora della nuova moda sbagliata delle diciottenni di rifarsi il seno anche come regalo di compleanno, altrettanto sbagliato. Poi infine i progetti imprenditoriali della Compagnia delle Opere. In apertura però il dramma familiare di Vittoria, un tunisino ha litigato per i soldi, voleva soldi, ha dato fuoco alla casa e nell'incendio sono morti la madre e la sorella, in gravi condizioni il padre e la sorella più piccola. Sorella morte, padre e la figlia più giovane in gravi condizioni. È pesantissimo il bilancio di un incendio divampato in piazza dell'Unità a pochi metri dall'ex chiesetta sconsacrata della Trinità in uno dei quartieri più antichi di Vittoria. In fiamme l'abitazione della famiglia Zawali, origini tunisine da tanti anni in Sicilia. Dentro ci sono il capofamiglia Kamel, 57 anni, la moglie Mariam di 55, le figlie Sameh di 34 e Mama di 19. È un inferno di fuoco. Per le gravi ustioni muoiono Mariam e Sameh. Ad appiccare l'incendio, forse al culmine di una lite per soldi, sarebbe stato il figlio 29enne che pare soffra di problemi psichiatrici. Secondo gli investigatori l'uomo avrebbe ammassato dei copertoni davanti all'abitazione, dando poi fuoco con una torcia avvolta in uno straccio imbevuto di liquido infiammabile. È stato bloccato dalla polizia mentre vagava in una zona di campagna. Chi conosce la famiglia Zawali la descrive come integrata da anni con la comunità locale e con quella islamica, formata da moltissimi magrebini che lavorano nelle campagne del Ragusano. Obama, la figlia più piccola, ha frequentato il liceo linguistico Mazzini di Vittoria, avrebbe dovuto sostenere tra pochi giorni gli esami di maturità. L'altra sorella, scampata alla tragedia, era fuori sede perché iscritta all'Università di Torino. Il sindaco di Vittoria, Francesco Aiello, ha proclamato una giornata di lutto cittadino nel giorno del funerale di Mariam. Le esequie dovrebbero svolgersi nella moschea di Via Montebello. A Palermo è stato spento dopo diverse ore l'incendio scoppiato in una palazzina di 3 piani in via Lazzarini. 4 adulti e 2 bambini sono stati fatti evacuare dai balconi per poi essere presi in consegna dal personale del 118. Sulla vicenda indagano i carabinieri. Adesso un altro servizio: molestava giovani atlete, arrestato un istruttore di fitness a Palermo. L'accusa è di adescamento di minori appunto e produzione di materiale pedopornografico. Mondo del fitness in subbuglio a Palermo dopo l'arresto di un noto istruttore freelance che lavorava per numerose strutture molto note in città. Il giovane di appena 27 anni, del quale non viene reso noto il nome, è stato arrestato con accuse pesantissime, in particolare adescamento di minori e produzione di materiale pedopornografico utilizzando le sue allieve minorenni, allo scopo di compiere atti sessuali con le stesse ragazzine. L'indagine è scattata dopo la segnalazione di un genitore preoccupato dai racconti della figlia 14enne che si era confidata non con lui ma con un'amica, narrando le attenzioni sessuali da parte del loro istruttore sportivo. Secondo la ricostruzione degli inquirenti, l'istruttore prima entrava in confidenza con le allieve, poi si faceva inviare foto e video delle giovani. Anche lui inviava a sua volta foto esplicite. Al momento sarebbero 2 le sedicenni con le quali il giovane si sarebbe scambiato materiale fotografico, ma non è escluso che possano esserci altre ragazzine. Gli agenti stanno passando al setaccio computer, cellulari, tablet e tutte le app e i programmi di messaggistica utilizzati dal giovane istruttore. L'arresto è scattato subito prima che incontrasse una delle sue presunte vittime, con la quale aveva iniziato lo scambio di foto e video allo scopo di consumare rapporti sessuali. Il giovane adesso si trova agli arresti domiciliari. A Catania, dopo anni di abbandono, risorge il Palanesima, che diventerà una cittadella dello sport, ma ospiterà anche concerti e spettacoli. L'assessore Parisi dice: saniamo una ferita. Così si presenta oggi, nel degrado e nella devastazione. Ecco invece come diventerà il Palanesima, emblema delle incompiute di Catania. Iniziato nel 96 per le Universiadi, era il palazzetto dello sport più capiente della Sicilia. Pochi eventi di prestigio per finire per quasi 30 anni preda dei vandali. Adesso sarà riqualificato con 15 milioni di fondi comunitari del Patto per Catania, un traguardo a lungo inseguito dall'assessore Parisi. Una ferita aperta alla città, tutti complici.
complici, direi, e adesso attraverso un'attenta programmazione, attraverso l'utilizzo dei fondi comunitari, tra l'altro dalla precedente programmazione, si riuscirà a riqualificare un simbolo della città che oggi è stato il simbolo del degrado, che invece diventerà secondo me un simbolo importante per la nostra città. Non un annuncio spot quello di oggi. I lavori inizieranno fra un mese e si concluderanno entro 2 anni, assicura l'amministrazione, presentando il progetto a Palazzo degli Elefanti. Alla città sarà restituito uno spazio versatile per accogliere eventi sportivi e non solo. Immaginandola come struttura idonea ad ospitare eventi tanto di natura congressuale quanto anche concertistica, comprendiamo bene qual tipo di risorsa essa possa essere. La riqualificazione del Palanesima, a pochi passi dalla stazione metro, contribuirà a rigenerare il quartiere, che già ospita una piscina olimpionica, un campo di calcio a 11 e 2 campetti di calcio a 5. C'è una notizia di poco fa che arriva da Trapani: la DIA ha sequestrato un ingente quantitativo di reperti archeologici, svariate anfore di epoca tardo-romana, un basamento di marmo con scene mitologiche scolpite su tutti i lati, di età ellenistico-romana, quindi molto preziose, e le ha sequestrate a un trafficante internazionale di opera d'arte. L'uomo, a quanto risulta, aveva legami con Cosa Nostra, in particolare con Messina Denaro. Le opere d'arte adesso saranno affidate alla Soprintendenza dei Beni Culturali e Ambientali per renderle nuovamente a disposizione della collettività. E adesso passiamo alla rassegna stampa siciliana curata da Angelo Gagliano. Allora, stamattina cominciamo con il giornale di Sicilia. Ci sono diverse notizie in primo piano. Quello che andiamo subito a vedere è una notizia di cronaca: le foto hard e le molestie. In palestra è stato arrestato ai domiciliari un allenatore di 27 anni, la denuncia di un genitore svela la turpe storia, sono almeno 2 le minorenni adescate. Questa è la notizia di cronaca che arriva per l'appunto da Palermo, ma c'è anche, vedete, il richiamo a quanto è avvenuto a Vittoria: da fuoco alla casa, morte per le ustioni, la madre e la sorella, il giovane più volte denunciato per violenze, fermato dalla polizia mentre cercava di fuggire. Ma sulla stessa prima pagina vedete i maggiori controlli a Sferracavallo e Mondello, stretta dei vigili urbani nelle borgate, giro di vite contro auto in doppia fila e anche per gli abusive. E poi per quanto riguarda la mafia delle Madonie, 9 condanne e un assolto. La pena più pesante, a 18 anni, è stata inflitta a Pino Rizzo di Collesano. Questo è un processo chiaramente che riguarda la mafia delle Madonie. Poi la foto notizia di questa mattina in primo piano: da oggi scattano gli europei, l'Italia comincerà domani la sua avventura e leggiamo insieme europei, un mese di sfide, l'Italia difende il titolo. All'interno comunque c'è anche un inserto piuttosto corposo con 16 pagine, via stasera con la sfida tra la Germania e la Scozia, domani poi gli azzurri contro Albania, chiedo scusa, in tutto 51 partite sino alla finale del 14 luglio a Berlino, e bisognerà capire quali saranno le scelte di Spalletti. E poi un richiamo in prima pagina perché si torna a parlare e si continua a parlare di quanto è avvenuto alla Camera. Le opposizioni vanno in piazza, sono stati sospesi 11 deputati, poi c'è anche il G7 a Borgo Egnazia. La Meloni: c'è l'accordo, le ricchezze confiscate ai russi serviranno a dare sostegni a Kiev. E si parla anche di spettacolo con il Festival di Sanremo, il nuovo conduttore Conte, il nuovo direttore artistico anche. Ci sarà doppia gara, giovani e big. Questa è la prima pagina del giornale di Sicilia. Adesso siamo a Catania con la Sicilia in apertura. Vedete, litiga per i soldi e dà fuoco alla casa, nel rogo muoiono la madre e la sorella, orrore a Vittoria, tunisino fa una strage, grave il padre e anche la più giovane della famiglia. E poi le altre 2 notizie della giornata in primo piano sul
quotidiano La Sicilia, Italia-Francia, attenzioni al G7, scintille fra Meloni e Macron, intesa dei grandi su Kiev, Biden è stanco. Il rebus, poi vedete la foto notizia, il rebus Priolo dalla Corte Costituzionale, dubbi sul decreto salva Ias e per il depuratore il governo tira dritto, la procura riflette. E tornando invece a quanto accaduto alla Camera, maxi risse in aula, arrivano le sanzioni, le opposizioni scendono in piazza. C'è una buona notizia che arriva per quanto riguarda le infrastrutture italiane, siciliane in maniera particolare, perché l'Unione Europea promuove il ponte sullo stretto, arriva l'ultimo sì per la rete europea. Questo è un fatto importante per poter chiaramente poi avere i fondi che arrivano dall'Europa. Infrastrutture ancora, Catania-Palermo a doppio binario, è stata consegnata la tratta Bicocca-Catena Nuova. Questo dunque sono i fatti più importanti in primo piano sulla Sicilia. Allora andiamo alle pagine interne e torniamo alla storia di cui ci siamo occupati in apertura. Vittoria, quanto accaduto nella giornata di ieri, dà fuoco alla casa e fa una strage, nel rogo muoiono la madre e una sorella dopo l'ennesima lite per soldi, un tunisino appicca l'incendio, grave il padre e anche la più giovane della famiglia, quest'ultima è ricoverata a Catania al Cannizzaro mentre il papà è ricoverato al civico di Palermo. La città è sgomenta, siamo vicini alla famiglia, questo è il racconto che arriva dalla città, che ha proclamato anche un giorno di lutto cittadino in occasione dei funerali. E siamo adesso alla vicenda Priolo. La Corte Costituzionale riapre il rebus del depuratore, la consulta deroga per 36 mesi, il governo tira dritto e la procura in questo momento riflette. Poi ci sono le reazioni, perché le aziende sono serene, si dicono serene, stiamo già adeguando gli impianti. E sulla crisi idrica, leggiamo ancora, c'è un tavolo tecnico sul riutilizzo delle acque reflue, un nuovo approccio per l'uso dell'acqua sia in agricoltura sia anche nelle industrie, ma anche nell'ottica di un criterio circolare dell'economia. Questo è il tema al centro dell'incontro tra il Presidente della Regione e il Commissario nazionale della depurazione delle acque, Fabio Fatuzzo. Questa è dunque la strada che si sta cercando di percorrere. Parliamo di infrastrutture, vedete, intanto il ponte sullo stretto entra definitivamente nella rete europea, il regolamento comprende anche l'anello ferroviario del sud della Sicilia e lo scalo e il porto di Porto Empedocle. Dal Consiglio dell'Unione Europea c'è l'approvazione e le modifiche richieste dall'Italia. E poi, sempre restando in Sicilia, Bicocca, Catena Nuova, ci siamo, già completato l'83% dei lavori. La WeBuild ha consegnato a RFI 11 km di doppio binario sui 38 della tratta. Siamo adesso alla pagina dedicata alla città di Catania e alla sua provincia. Intanto la notizia di cronaca la prende a pietrate e poi la violenta, giovane ubriaco trascina in un vicolo la prostituta che aveva negato un rapporto, la donna sanguinante chiama la polizia, racconta tutto, poi viene portata in ospedale. Un 28enne, l'uomo nigeriano, è stato arrestato dalla squadra mobile in tempo davvero record. Sempre su questa pagina dedicata proprio a Catania, alla città di Catania, alla provincia, la fotografia dei laureati, il 51% termina in corso, presentati i dati dell'indagine Alma Laurea 2024, soddisfatto il 90%, occupazione sopra il 65%. Una curiosità intanto che arriva dal villaggio Sant'Agata, in questo caso guasto al distributore, il pieno è gratis, è avvenuto praticamente nella notte tra l'8 e il 9 giugno. È finita o si può ancora? Basta, è finita. Tutto tra l'8 e il 9 giugno al villaggio Sant'Agata c'è stato uno strano via vai da un rifornimento, un guasto alle pompe dei carburanti, ha aperto i rubinetti, la benzina scorgava senza fermarsi, una segnalazione al 112 e poi insomma c'è stato l'intervento e è stato tutto risistemato, tutto è rientrato. Questo per quanto riguarda la Sicilia. Adesso vediamo
Anche Repubblica Palermo, l'apertura, la stangata in riva al mare, rincari per sdraio e ombrelloni. C'è un dossier di Federconsumatori, ce ne siamo occupati già nei giorni scorsi, proprio a Buongiorno Sicilia, sui prezzi dei lidi in Sicilia. Quest'estate l'aumento medio è del 12%, passare una giornata al sole costa 3 euro in più. A Catania le tariffe maggiori, salata anche Mondello. E poi ancora, vedete, dalla prima pagina, a Lampedusa l'hotspot si scopre più umano, arrivano i turisti, sui naufraghi cala il silenzio, c'è un reportage. E poi il dopo elezioni, tutti vogliono la sanità, una poltrona d'oro per il rebus rimpasto. C'è davvero insomma, da che lavorare, di che lavorare. La sdraio, quanto mi costi, stangata vista mare sulle spiagge siciliane, rincari del 12%, a luglio e ad agosto i valori schizzano ulteriormente. Una postazione della società italo-belga Mondello si pagherà 32 euro, questo è quello che esce fuori da questa vicenda. E poi ce ne siamo occupati ieri delle aggressioni ai professori. A parlare è il direttore dell'ufficio scolastico regionale che abbiamo sentito nella giornata di ieri sera nei telegiornali. Adesso basta con le botte ai prof, dialogo e fermezza, questa è la posizione, per l'appunto aggressioni intollerabili, chi attacca la nostra comunità attacca lo Stato, queste sono le sue parole. Siamo anche alla prima pagina della Gazzetta del Sud, l'apertura a Messina stretta sull'acqua, gli acquedotti Fiumefreddo e Santissima ai minimi storici, la crisi idrica imporrà entro fine mese una graduale riduzione della erogazione. E poi vedete l'ufficio regionale scolastico, il professore aggredito, segnale di una deriva, e il ponte sullo stretto nelle reti continentali. Poi per la cronaca, da fuoco ai familiari, muoiono madre e sorella, la tragedia avvenuta a Vittoria. Ci sono i temi anche internazionali, al G7 e quelle nazionali, patto per l'Ucraina ma sparisce l'aborto, la prima volta di un Papa, oggi è la giornata di Papa Francesco. Al G7 Parlamento il clima resta tesissimo, le opposizioni abbandonano l'aula quando in occasione della discussione del premierato. Martedì ci sarà una protesta in piazza. Adesso proprio sulle pagine interne del giornale della Gazzetta del Sud, vedete Milazzo, docente aggredito, pericolosa deriva da arginare, subito la riunione con i rappresentanti dei genitori, insomma si muove qualcosa. Prima di chiudere diamo un'occhiata allo sport e cominciamo con il Palermo, il valzer degli attaccanti rosanero da Repubblica Palermo, Brunori e Soleri verso l'addio, il capitano vuole giocare in Serie A ma la società pretende 10 milioni di euro. Vedremo come andrà a finire questa storia. Vedete, intanto c'è la pagina anche bella dello sport con Mattarella che ha ricevuto gli atleti europei e fa un richiamo come sempre: la guerra è ottusità, voi olimpici gareggiate per la pace. Oggi dovrebbe essere così, Catania Toscano è il giorno della firma, dovrebbe esserci la fumata bianca finalmente per l'allenatore del Catania. E in tema di allenatori, anche a Messina c'è stata la fumata bianca, vedete Modica resta, Messina era ciò che volevo, sugli obiettivi stagionali migliorare i risultati della scorsa annata, sulla trattativa lunga sì, ma ne è valsa la pena, questo è il suo pensiero. Ci fermiamo qui. Bene, facciamo una breve pausa, tra poco la rassegna stampa nazionale. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, è il momento della rassegna stampa nazionale. A te Angelo. Bene, cominciamo con Avvenire che ha un titolo che riguarda certamente il G7, le priorità dei grandi. Sul tavolo del G7 c'è l'Ucraina, il Medio Oriente, l'Africa, ma è il duello Italia-Francia sull'aborto che non compare nelle bozze di documento finale. Meloni dà ai leader consenso su tutto, i capi di Stato varano un pacchetto di 50 miliardi di aiuti per Kiev. Oggi l'intervento
del Papa per l'appunto alla G7. Sarà la prima volta. Attenzione a quello che leggiamo adesso, perché c'è una sentenza importante che arriva dalla CEDU. Negare il suicidio assistito ad un paziente che lo chiede in uno Stato dove è vietato dalla legge non è contrario alla Convenzione europea dei diritti dell'uomo. Questo è quanto ha stabilito la Corte europea dei diritti dell'uomo. E poi ancora, sempre dalla prima pagina di Avvenire, i signori della guerra, miserabili secondo Dio, è stato pubblicato il messaggio per la giornata dei poveri del 17 di novembre. A parlare chiaramente in questo scritto è il Papa. Da Avvenire siamo adesso al Messaggero. Asset russi, accordo storico, al via il G7 in Puglia, 50 miliardi a Kiev dai profitti dei fondi di Mosca bloccati in Europa. La Meloni non è una confisca, la spinta al piano Mattei, c'è ampio sostegno dei colleghi. Non è una confisca, ma ci assomiglia. Ecco, siamo là. E poi vedete ancora aborto, scontro tra Italia e Francia, mossa elettorale. Macron prova a cambiare il testo finale e attacca Roma. La Premier strumentalizza il summit. Secondo la Meloni, Macron farebbe campagna elettorale in Italia in questo momento durante il G7. Biden, fra ritardi e forfait, ora preoccupa gli Stati Uniti perché il presidente non è proprio, diciamo, in grande forma, possiamo dire in questo modo. E poi una notizia che si trova su diversi giornali, sulla prima un richiamo sul Messaggero, l'ultima carta di Ferragni, fuori il manager, prove di ripartenza, si sta riorganizzando evidentemente per il suo business. Adesso leggiamo invece la prima di Repubblica, una fotonotizia in apertura al G7 e scontro tra Macron e Meloni. Dai beni russi, 50 miliardi per Kiev, Mosca, la nostra risposta sarà dolorosa, così dice il Cremlino. E poi retroscena, l'ira di Giorgia è il nemico all'Eliseo. Per la politica, bagarre sulle riforme, sospesi 11 deputati, le opposizioni scendono in piazza. Lasciamo Repubblica, adesso leggiamo il Corriere della Sera. Anche sul Corriere, G7, tensione Macron-Meloni. Questo è il tema tra Biden e Zelensky, accordo per 10 anni sulla sicurezza. Il presidente ucraino, una giornata storica. Il leader francese, aborto, rammarico per la scelta italiana, la Premier non si fa campagna elettorale al summit. Oggi, come sottolineato, è la giornata del Papa, uniti sui fondi russi. E poi ancora puniti i deputati della rissa, ancora urla e cori in aula, ci sono state delle sospensioni. E poi vedete ITA Lufthansa a un passo dal sì, le condizioni dell'Unione Europea sui voli e anche su Linate. Questa è dunque la condizione perché si possa fare questo matrimonio a livello europeo. La Stampa, aborto, Macron gela Meloni, c'è l'accordo sugli aiuti all'Ucraina con i 50 miliardi di asset russi congelati a Bruxelles. E poi ancora sui diritti non si cede, a parlare Biden, il leader francese rammaricato per l'appunto per la decisione della Meloni. E ancora parla a proposito del G7, c'è un intervento di Shevchenko, grande campione di calcio, la mia Kiev in cerca di un futuro. E poi il giallo dell'Egizio con la fotonotizia per la presidenza del Museo di Torino, favorito Awas che vuole riportare al Cairo la stele di Rosetta. No. No, per favore no. Per favore no, comunque queste sono le indiscrezioni che arrivano. Le botte alla Camera, le opposizioni scendono in piazza, fuori i fascisti, il messaggio che viene per l'appunto dalle opposizioni. Poi un paio di titoli particolari, intanto ce n'è uno che è quello di Libero, vedete? Libero ha sempre questi titoli particolari, ci ha rotto i Macron. Un disperato al G7, il presidente francese fa campagna elettorale attaccando l'Italia, rammaricato per la posizione di Roma sull'aborto, Meloni lo stende, polemica pretestuosa. E quindi però il titolo certamente interessante. Poi un'altra curiosità sempre sul Libero stamattina, particolarissima, la protesta contro l'autonomia è un autogol, perché
con la sinistra con il tricolore al contrario, perché come vedete hanno sbagliato, messo praticamente al contrario questo tricolore. Devo dire che poi vanno a cercare, svegli, molto attenti. Leggiamo adesso il Fatto Quotidiano, che ha un punto di vista sicuramente diverso rispetto al Libero. Leggiamo allora il titolo, G7, altri 50 miliardi a Kiev, mentre Biden vaga nei prati. I 7 quasi grandi uniti solo sui soldi a Zelensky, rissa sull'aborto. E poi il lascito dei morituri, un mega prestito prima che arrivi Trump, su Gaza solite chiacchiere vuote. Questo è il titolo, il pensiero che troviamo sul Fatto Quotidiano. Andiamo a leggere adesso invece il Manifesto, altro punto di vista ovviamente, ultimo spettacolo, quello che scrive: opposizioni in piazza contro le riforme della maggioranza che, se passeranno, toglieranno al Parlamento ogni funzione. Già oggi per la destra le Camere sono solo un teatro per le risse. Dopo l'ultima particolarmente grave, Montecitorio, arrivano le sanzioni che sono definite lievi. Qui la bandiera è giusta però. Qui, però il riferimento è a chi praticamente protestava all'interno dell'Aula. Il G7, c'è un duro scontro tra Meloni e Macron, questo è quello che evidenzia per l'appunto il Manifesto. Siamo adesso invece sul Riformista. La passerella al G7, sfilano i grandi temi, mancano i grandi leader. Così il Riformista a proposito del summit internazionale in corso in Puglia. Il Giornale, vediamo il titolo del Giornale: Macron boicotta il G7 dei successi, intese e polemiche. Meloni annuncia l'accordo fra i grandi del mondo sugli aiuti a Kiev, e all'Africa l'Eliseo cerca lo scontro sulla parola aborto nel testo. E poi gli 11 deputati sospesi per la rissa in Parlamento, la gazzarra e le provocazioni della sinistra, così scrive il Giornale. Via il manager, ritroviamo il titolo, Ferragni commissariata dalla madre. Quindi diciamo c'è una lotta in famiglia per il business che la Ferragni in questo momento deve recuperare e deve ritrovare dopo i tanti guai di carattere giudiziario. Adesso La Verità, la doppia trappola per la Meloni, così scrive La Verità, manovra europea per fregare chi ha vinto le elezioni. Enrico Letta, sconfitto nel 2022, spunta come esca alla guida del Consiglio dell'Unione Europea per convincere Fratelli d'Italia a stare in maggioranza. Una mossa da respingere in tutti i modi. Se non ascolta gli elettori, a che serve l'Unione? Queste sono le riflessioni del stamattina della Verità. Ora vediamo anche l'Unità. I 7 re in Puglia decidono del mondo, 3.000 bambini a Gaza muoiono di fame. Questo è il titolo dell'Unità. E poi, vedete, così Macron ha riaperto le porte alla Francia di Vichy. La Francia fascista di insomma, dovrebbe. E poi insomma vi racconta il compagno Tempesta, anche qui però da leggere, da approfondire, a 100 anni dal rapimento e dalla uccisione di Giacomo Matteotti, da approfondire questo tema. Un'ultima prima pagina, in considerazione del fatto che oggi abbiamo forse qualche minuto in meno in questa parte di rassegna stampa, e leggiamo il Tempo. Vedete, manina di Macron sul caso aborto, Meloni, c'è chi fa propaganda sul G7, e poi la foto notizia, lotta continua, cori da stadio e flash mob. La campagna elettorale di PD e 5 Stelle non è finita, si è spostata in Parlamento. Ci fermiamo qui. D'accordo, adesso un'occhiata al tempo, se dovete uscire meglio se rimanete. Tra poco parleremo di assistenza domiciliare, che è una via di uscita che sta prendendo sempre più piede di fronte alle lunghe liste di attesa, agli ospedali pieni ma vuoti di medici. State con noi, buongiorno Sicilia.
Ben ritrovati da Sofia Inglese di Trebi Meteo. Ci attende un venerdì con sole prevalente sulla nostra penisola, da segnalare solo un po' di variabilità sull'arco alpino, ma senza particolari conseguenze in termini di precipitazioni. Vediamo ora nel dettaglio la Sicilia, sole assoluto protagonista nel corso della giornata di venerdì, con qualche velatura di tanto in tanto, ma solo in transito. I venti soffieranno sostenuti dai quadranti settentrionali con mari localmente mossi e temperature in lieve flessione, valori massimi infatti intorno ai 26-27 gradi. Nel corso della giornata di sabato cieli ancora in prevalenza sereni, sempre con qualche velatura di tanto in tanto ma solo in transito, i venti a tratti sostenuti con mari poco mossi solo al largo. Le temperature massime saranno in lieve ripresa di qualche grado, con valori infatti che saranno compresi tra i 27 e i 30 gradi. Ma per maggiori dettagli in merito alle vostre località scaricate l'app di Trebi Meteo. Assistenza domiciliare, ne parliamo con il dottor Salvo Calì, che è presidente del centro studi Maccacaro della Federazione Sindacale dei Medici Uniti, FISMU. Dottore, c'è un incremento dell'assistenza domiciliare, dovuto a cosa? C'è una pianificazione dell'assistenza domiciliare integrata da parte del PNNR, perché in questo si prevede il rilancio del territorio. Partiamo da un dato oggettivo: oggi un quarto della popolazione italiana è ultra 65enne e di questi una buona parte di questi soggetti vanno incontro a patologie di carattere cronico, che sono patologie che riguardano soprattutto l'apparato cardiovascolare, che riguardano i polmoni, che riguardano l'apparato respiratorio appunto, e altre patologie che riguardano appunto il diabete, l'apparato, la circolazione eccetera, e quindi tutte queste metaboliche, tutte queste patologie chiaramente non hanno bisogno di una rete territoriale di assistenza che deve essere sviluppata, e il PNNR prevede investimenti cospicui sia per l'assistenza domiciliare, sia per le centrali operative territoriali, sia per gli ospedali che le case di comunità. Su questo terreno, su questo ultimo terreno, ospedali, case di comunità e centrali operative territoriali, la Regione è stata solerte in grado di esprimere una capacità di risposta, tanto che buona parte di queste sono già in via di completamento, se non ultimate. Mentre per quanto riguarda l'assistenza domiciliare integrata, probabilmente anche per qualche disguido interpretativo sulla raccolta dei dati, la Regione è molto indietro, nel senso che quest'anno ha avuto un incremento dell'1% rispetto a quello che avrebbe dovuto avere, soltanto 200 assistiti in più. A me questo dato sembra francamente discutibile sul piano concreto, perché la Regione fino al 2021-2022 aveva un trend di assistenza domiciliare integrata medio uguale a quello della media italiana, attorno al 4-5%. Ma sono soltanto gli anziani che si servono dell'assistenza domiciliare? No, si servono dell'assistenza domiciliare integrata anche i soggetti di età inferiore, anche i minori. Ci sono soggetti con patologie. Come si spiega questo? Si spiega perché chiaramente sono soggetti che, uscendo risolvendo il loro problema acuto in ospedale, poi hanno bisogno di essere assistiti anche a domicilio per proseguire le terapie. A volte sono pazienti che mantengono una cronicità nel tempo, e quindi il passaggio concreto, diretto e immediato sarebbe quello della cosiddetta ospedalizzazione domiciliare. Quindi l'assistenza domiciliare integrata rappresenta una grandissima occasione per la Sicilia per riorganizzare l'assistenza nel territorio. Voi avete colto bene il senso del ragionamento, e qui c'è da dirla una cosa: oggettivamente, mentre l'ospedale per ciascuno di noi è un'evenienza certamente drammatica ma occasionale nella vita, cioè uno va in ospedale perché c'è un fatto acuto, poi viene dimesso, certo, ma la cronicità è quotidiana. Cioè i problemi dei pazienti cronici con scompenso, con diabete eccetera sono quotidiani, e se pensate che siamo ormai di fronte a situazioni in cui le famiglie non sono più famiglie allargate, si vive di più in famiglie sempre più piccole, e quindi la capacità di assistenza dei figli, dei nipoti, dei cugini, dell'insieme di quella famiglia, che era caratteristica peraltro anche del meridione, è venuta sempre meno. Questi soggetti hanno bisogno, e sono ovviamente una percentuale molto alta, e tant'è vero che la percentuale da raggiungere nell'arco del tempo dei prossimi 2 anni fino al 2026 da parte prevista dal PNNR è del 10% della popolazione ultra 65 anni. Noi siamo al 5%. Siamo al 5%. Non solo, ma questo 10% sono legate qualcosa come 250 milioni di investimenti. Caspita. I 50 milioni di quest'anno rischiamo di perderli perché non abbiamo raggiunto l'obiettivo.
ma pare che probabilmente diciamo così, il consuntivo si farà a fine corsa. Quindi alla fine complessivamente. Esattamente, abbiamo però un altro anno 90 milioni di euro e alla fine del 2026 ne avremo altri 100 milioni di euro. Le euro. prestazioni che si fanno in assistenza domiciliare sono quelle che lei ha già accennato prima? Beh, le prestazioni che si fanno in assistenza domiciliare sono prestazioni infermieristiche, sono prestazioni di riabilitazione fisioterapica, di riabilitazione logopedica, cioè logopedisti, sono anche specialistiche, nel senso che spesso è necessaria anche la presenza di uno specialista per le prescrizioni di particolari farmaci o anche per il primo approccio ad alcune patologie molto diffuse. Pensi ad esempio che una delle patologie più diffuse, patologie chiamiamolo così, degli inconvenienti o comunque dei problemi più grandi di questi pazienti sono le piaghe da decubito, la vulnologia, cioè le ferite, che difficilmente guariscono e che necessitano di un'assistenza continua, perché questi pazienti, che spesso sono anche allettati, hanno difficoltà. Non si potrebbero fare si possono fare, ma poi quello torna a casa, no? Quindi bisogna seguirlo nel tempo. Alcune volte bisogna intervenire in ospedale o in ambulatorio perché la ferita o la piaga è importante e per poterla risolvere bisogna condurre il paziente, trasferire il paziente in un ambulatorio attrezzato o addirittura a volte anche in una sala operatoria, perché l'intervento richiede ad esempio l'innesto di cute, eccetera, cose di questo tipo che chiaramente non si possono fare a domicilio. Dottore, vediamolo dall'altro versante, non dal versante del paziente per un minuto, ma dal versante di voi medici. È vero che i medici di famiglia sono meno pagati, diciamo? Beh, questo è il paradosso, è questo. Perché non raggiungiamo gli obiettivi? Non raggiungiamo gli obiettivi anche per un semplicissimo l'assenza di un governo e di una regia del sistema. Le faccio un esempio concreto. L'attivazione dell'assistenza domiciliare per il medico di famiglia ha un compenso che è fermo al 2005. 2005? Al 2005. Però. Cioè dopo 20 anni Quasi il 20 compenso anni. è sempre quello, sia per l'attivazione sia per l'assistenza domiciliare cosiddetta programmata, cioè tu attivi il paziente, quindi devi comporre tutta una serie di cose, una scheda, la cosiddetta scheda SVAMA, devi quindi segnalare il paziente all'unità di valutazione multidimensionale, che è quella che poi fa il piano di assistenza individuale che trasferisce al soggetto che deve erogare le prestazioni, e nel momento in cui fa questo il medico di famiglia impiega un bel po' del suo tempo, dopodiché deve andare a domicilio del paziente una volta alla settimana, una volta ogni 15 giorni. Quanto costa, quanto viene retribuito questo passaggio a domicilio? Mi pare di capire poco dai suoi 25 toni. euro. Ecco. 25. Ora immaginate in una città come Catania che uno deve spostarsi da un punto a un altro per raggiungere 3 pazienti per recuperare 75 euro, quindi a parte le spese di benzina che le mettiamo da parte, ma già trovare il parcheggio, impiegare il tempo che ci vuole per fare questo, non credo che un professionista possa essere retribuito in questo modo. Allora l'assenza di una regia condivisa che metta tutti gli attori, i protagonisti del sistema regionale o nazionale? Regionale e aziendale. Perché noi il problema che ce l'abbiamo adesso, tutte le altre regioni hanno raggiunto gli obiettivi e l'Italia in generale ha raggiunto gli obiettivi, anzi li ha sforati. La regione canaglia, tra virgolette, è la nostra, ma probabilmente, come dicevo prima, questo è soltanto legato ad un errore di trasmissione e di trasferimento dei dati, perché questa, la modalità e l'omogeneità dei dati, è stata fissata poi con un decreto del novembre del 2023, quindi a pochi mesi fa. Stava dicendo? Sto dicendo che c'è un dato regionale, la regia regionale, come dicevo, che dovrebbe mettere tutti gli attori in campo per raggiungere gli obiettivi che sono raggiungibili, solo che ci siano delle disposizioni concrete e coerenti. Faccio un altro esempio. Adesso siamo passati nella gestione e l'erogazione delle prestazioni da un regime di gare d'appalto ad un regime di accreditamento. Cosa vuol dire? Di accreditamento. Cosa vuol dire? Che prima ogni azienda faceva una gara d'appalto, ovviamente ad aggiudicarsi la gara d'appalto è un unico soggetto. E l'unico soggetto che si aggiudicava la gara d'appalto aveva il monopolio di quel territorio. Oggi non è più così, perché dal 2022 o comunque da agosto del 2023 è subentrato l'accreditamento, cioè i soggetti che vogliono erogare le prestazioni debbono corrispondere a determinati standard regionali. Vengono accreditati, dal momento in cui sono accreditati possono erogare le prestazioni. Faccio un esempio: a Catania oggi i soggetti abilitati a erogare le prestazioni sono 8. Soltanto 8? Sono 8, sono tantissimi.
le immagini sono tanti, complessivamente in regione sono oltre 50, si distribuiscono in tutte le realtà, sono 8, addirittura sono 12 le istanze presentate, 8 sono quelle attive, forse addirittura 9, e comunque mentre i soggetti accreditati per erogare le prestazioni sono stati accreditati e quindi hanno dovuto rispondere a degli standard organizzativi e strutturali, i decreti di accreditamento prevedevano che anche i soggetti, anzi che prima ancora i soggetti che governano il sistema, cioè i distretti e le UVM, fossero accreditati. Cosa intendo dire per questo? Quando si stabilisce un piano di assistenza individuale, si fa una diagnosi e si definisce un percorso assistenziale. Questo percorso deve rispondere a dei criteri oggettivi, misurabili e comunque sempre erogabili. Non può essere lasciata alla discrezionalità dei soggetti. Quindi i percorsi cosiddetti diagnostici terapeutici, la standardizzazione dei prodotti assistenziali che debbono essere erogati è a monte di qualsiasi erogazione. Dottore, per chiudere, che cosa bisognerebbe fare in Sicilia per essere a passo con le altre regioni? No, noi siamo avanti, secondo me, possiamo essere molto più avanti delle altre regioni se scegliamo la strada dell'ospedalizzazione domiciliare, che è la strada più coerente, cioè conoscendo i pazienti e le loro patologie, su quei pazienti costruiamo il livello assistenziale, coinvolgendo i medici di famiglia e gli specialisti, e attorno a questi creando quella rete di servizi che ci consentono di assistere a domicilio del paziente ed evitare che il paziente arrivi in ospedale o vada al pronto soccorso, e quindi prevenire anche i ricoveri inappropriati e ricorsi al pronto soccorso. Siamo sulla strada giusta, quindi? Siamo sulla strada giusta se appunto il soggetto regione dà a disposizione e governa il sistema e dà un orientamento, dà quella spinta che è necessaria, e se è possibile farlo, dico, non sono cose dell'altro mondo, sono cose possibili, solo ci vuole una volontà politica forte e una capacità organizzativa altrettanto forte. Grazie al dottor Salvo Calì, presidente del centro studi Maccacaro della Federazione Sindacale dei Medici Uniti FISMU. Buon lavoro e grazie buona a voi, prosecuzione dell'assistenza domiciliare. Noi ci fermiamo qualche istante e poi dopo parleremo della moda che c'è, ai noi, per le diciottenni, di farsi il seno. State con noi, buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, parliamo con la dottoressa Giuliana Giudice, che è medico estetico, della tendenza, ai noi, che sta prendendo piede tra le diciottenni di rifarsi il seno, come regalo anche, no? Cioè, per la maggiore età, complici le mamme, i genitori e così via. Però prima di tutto, dottoressa, volevo chiederle questo, è in generale la mastoplastica in crescita in Italia, mica solo con le ragazze? Ho letto che nel 2023 si sono raggiunte 400 operazioni al mese a maggio, però poi una donna su 4 torna sui suoi passi. Perché? Beh, perché devo dire che l'intervento, che si chiama appunto mastoplastica additiva, è un intervento a tutti gli effetti che consiste nell'inserimento e nel posizionamento di protesi mammarie per aumentare il volume. Diciamo com'è un intervento definito quasi irreversibile, perché comunque le protesi impiantate rimangono quindi stabili, quindi non sono elastiche, mentre il corpo della donna può cambiare ad esempio in seguito a una gravidanza, aumento o perdita di peso, in seguito all'allattamento, e quindi il volume quindi del seno può cambiare già dimensioni mentre la protesi rimane fissa, e quindi è normale che le donne, una volta che hanno una trasformazione fisiologica del loro corpo, possono non piacersi più. Lo ritengono superfluo, quindi? Sì, assolutamente, lo ritengono superfluo e quindi vogliono rifarsi un altro intervento per rimuovere le protesi. Sì, si fa così, insomma, va e viene, insomma. Sì. Vabbè. Il dottor Bartoletti, che è il presidente della Società Italiana di Medicina Estetica, ha detto che questa richiesta delle giovani diciottenni di rifarsi il seno è una richiesta allarmante. Perché?
Sì, devo dire che è veramente preoccupante ed è un argomento molto delicato che merita tutta questa attenzione, perché in realtà c'è una legge che parla chiara, perché il Ministero della Salute con una circolare su indicazioni operative e chiarimenti non fa altro che ribadire gli obblighi e i divieti di una legge appunto numero 86 del 2012 in merito appunto a questo tipo di intervento. Prevede innanzitutto il divieto di eseguire la massoplastica additiva, finalità estetiche, alle minorenni. E infatti quindi i medici che non rispettano questa legge possono andare incontro a una sanzione di 20.000 euro e anche la sospensione dell'attività di almeno 3 mesi. Pertanto capiamo bene che al compimento dei 18 anni di età le ragazze, perfetto, la montagna di leggi e divieti crolla. Sì, e quindi le donne vogliono sottoporsi a questo tipo di intervento, ma questi limiti non valgono in caso di malformazione di mammella, quindi che mi dà un danno non solo estetico ma anche un danno strutturale e funzionale quindi del seno. Pertanto queste donne che presentano un'anomalia congenita, ad esempio una mammella tuberosa, che è una patologia comunque congenita presente quindi alla nascita, possono sottoporsi all'intervento di mastoplastica additiva. Tra invece gli obblighi di questa legge c'è il fatto che qualunque medico che per legge può eseguire questo tipo di intervento, sia chirurgo plastico o ginecologo, deve registrare i dati anagrafici dei pazienti, anche quelli clinici, in un registro chiamato Registro Nazionale Registro Nazionale delle Protesi. Questo registro perché è importante? Uno, per sorvegliare un pochino la situazione e poi comunque per anche dati epidemiologici e per poter rintracciare i pazienti qualora ci fosse quindi necessità. E quindi questi dati emergono proprio da questo Registro Nazionale di Protesi. Ma perché lei intendeva dire che quando uno ha una difficoltà, diciamo una malattia del genere, si può intervenire anche se si è minori? No? Sì. Sì? Allora, se c'è una patologia congenita dove mi altera sia la funzione che l'estetica, sì, sempre in accordo con i genitori e con l'operatore che deve intervenire. Parliamo invece di chi sta bene. I dati di cui disponiamo dicono che l'1% delle donne che si sottopone all'intervento ha meno di 20 anni. L'1% è una percentuale piuttosto importante con un trend in aumento e su TikTok gli hashtag che si riferiscono a queste cose hanno raggiunto oltre 71 milioni di visualizzazioni. Visualizzazioni hanno niente di concreto però. Sì. Quindi è la conferma di questa, di questa tendenza. Però voi giustamente dite non è soltanto una questione di età e di divieti, quindi che bisogna rispettare, essere maggiorenni, eccetera. C'è anche un pericolo. Qual è? Beh, devo dire che i pericoli legati a questo tipo di intervento sono non solo estetici ma anche psicologici e di salute prevalentemente. Pensiamo, come ho detto all'inizio, è un intervento chirurgico, quindi viene eseguito in una sala operatoria, c'è un'anestesia da eseguire che per lo più è un'anestesia generale, raramente viene eseguita in anestesia locale, in sedazione. Le ore di intervento possono variare da 2 a 3 ore a secondo al caso clinico, dalla tecnica usata quindi dal chirurgo e poi comunque c'è una degenza e poi la ripresa alla vita normale non sarà prima di 10 giorni e quella all'attività fisica non sarà prima di 1 o 2 mesi. Quindi ci sono delle complicanze legate a questo intervento che sono dovuti appunto ai rischi dell'anestesia, ma ci possono essere anche rischi come emorragie, infezioni, descenza della ferita e le donne che si sottopongono a questo tipo di intervento possono avere anche altre complicanze, ad esempio perdere la sensibilità dell'area capezzolare oppure la protesi può spostarsi, ruotarsi e si può anche rompere. Quindi capiamo... Quindi l'1% adesso dopo le sue dichiarazioni è sceso allo 0,5%, facciamolo scendere del tutto dicendo però che ci sono anche come dire, ragioni molto più semplici, che forse quando si hanno 18 anni il corpo poi evolve e quindi uno non sa come poi diventerà magari a 19, 20, 21 e può risultare inutile o sbagliato aver fatto un inserimento, esattamente come diceva prima per le donne in età maggiore, è così? Assolutamente, penso che a 18 anni una ragazza non abbia la piena consapevolezza che sottoporsi a un intervento chirurgico a finalità estetiche può comunque compromettere la sua salute, quindi diciamo come deve essere una scelta consapevole e non deve mai essere dettata dal consiglio dell'amica, del fidanzato, dell'influencer di turno e quello è anche importante sicuramente diciamo anche del medico comunque ha un'importanza in questi casi perché il medico è vero che noi medici estetici e chirurghi
chirurghi plastici ci occupiamo del benessere e della correzione dei nostri fisici, dei nostri visi, ma dobbiamo sempre garantire che la scelta sia sicura ed efficace. Questa è la cosa fondamentale. Ecco, ma può succedere, quindi, mi scusi se insisto su quello, che se una giovane completa il suo sviluppo naturale, compreso anche naturalmente il seno, eccetera, può addirittura richiedere un nuovo intervento perché deve riadattare il seno alle dimensioni naturali? Sì, può succedere, sì, assolutamente sì, perché il tessuto mammario comunque a 18 anni non è completo, può ancora evolversi e quindi è normale che possano richiedere un altro intervento di revisione o cambio protesi o addirittura rimozione. Certo. Voi che valutazione date su questo fenomeno, diciamo, dell'abbassamento progressivo dell'età in cui l'intervento viene richiesto? Beh, per noi devo dire che è un trend e sono numeri veramente allarmanti. Sicuramente oggi in questa mia posizione sarebbe comodo puntare il dito soltanto sui social, anche perché così colpevolizziamo tutti ma in nessuno, quindi se noi dobbiamo Giusto. tirare le orecchie a qualcuno, e sicuramente è rivolto questo rimprovero alle famiglie, mi consenta. Questo perché se un genitore regala o entrambi i genitori regalano per il 18° compleanno di una figlia un intervento chirurgico a fine estetico, non facciamo altro che rafforzare l'idea che il valore di una persona dipende esclusivamente dal fisico, e questo porta un'insicurezza, una vulnerabilità, una instabilità a questi ragazzi, quindi per me bisogna lavorare veramente sulle famiglie. Lei dice delle cose veramente molto importanti che non si possono non condividere appieno. Le faccio una domanda un po' invece un po' banale, ecco, ma è costoso un intervento al seno? Sì, è costoso perché viene seguito da un'equipe medica che riguarda il chirurgo, l'assistente, l'anestesista, c'è una degenza che può durare, può variare, quindi assolutamente, e poi comunque anche le protesi hanno un costo, e ricordiamo come le protesi non sono garantite a vita. Ah, tra l'altro. E questo cosa significa? Significa che si può anche essere costretti a riproporlo? Assolutamente sì. Capita anche. Sì. Beh, detto da un medico estetico è estremamente importante perché insomma capiamo che la persona competente è la persona giusta. Grazie per essere stata con noi. Attenzione, prudenza, se ci possiamo permettere, soprattutto nelle famiglie, come diceva la dottoressa Giuliana Giudice, si possono fare anche altri regali quando si diventa maggiorenni, è vero? Un bel viaggio, sì, per esempio, o altro. Va bene, grazie. Adesso facciamo una pausa e dopo parleremo invece dell'imprenditoria siciliana che cresce. State con noi. Buongiorno Sicilia. Buongiorno Sicilia, aspiranti imprenditori, questo è per voi. Presentiamo il dottor Salvatore Motta, che è presidente della Compagnia delle Opere. Che cos'è la Compagnia delle Opere? Esatto, la Compagnia delle Opere è una rete di imprenditori e professionisti impegnati a promuovere la cultura imprenditoriale responsabile e sostenibile. Quindi facciamo rete fra di noi affinché quello che mettiamo a disposizione degli imprenditori non è altro che la nostra esperienza per il bene dell'imprenditoria siete in locale. tanti qua da noi in Sicilia? In Sicilia siamo circa 140 imprenditori che rappresentiamo, nella fattispecie rappresentiamo più di 400 unità territoriali locali, perché poi ogni imprenditore può avere diverse unità imprenditoriali. Certo. E l'indotto praticamente si trasforma poi nel dare lavoro a circa 5.000 famiglie, perché sono oltre 5.000 è in crescita dipendenti. Tra l'altro, perché sì, adesso se arriviamo, hanno presentato da pochi giorni a Catania 10 progetti di coordinatori delle filiere. Perfetto. Che vuol dire? Allora, all'interno di Compagnia delle Opere ci sono le filiere di lavoro. Le filiere di lavoro sono composte da un coordinatore di settore e ogni settore ha una filiera. In Sicilia ne abbiamo ben 10 filiere che abbiamo praticamente preso dal nazionale, perché Compagnia delle Opere Nazionale ha più filiere, ma noi in base a quelle che sono i coordinatori, sono ovviamente le attività presenti in Sicilia, abbiamo acquisito alcune filiere, quindi abbiamo acquisiti 10. Nella fattispecie c'è, faccio esempio, la filiera dell'energia, quindi tutti gli operatori che lavorano all'interno del mondo energetico ne fanno parte. Poi c'è la filiera... No, mi scusi, andiamo per ordine, quindi voi proponete e consentite percorsi formativi e informativi a coloro che
vogliono diventare imprenditori. Certo, certo. Oh, perché questo è molto importante. Sono giovani in ascolto che vi sentite pronti per questo. È la persona giusta e Sì. la struttura giusta, Allora, compagnia delle opere. I settori su cui appunto volevate, io l'ho interrotta, le chiedo scusa, adesso riprendiamo. allora, i settori sono diversi, quindi come dicevo c'è il settore energetico con la filiera dell'energia, dell'edilizia, l'informatica con tutte quelle che sono le innovazioni informatiche, quindi parliamo anche di intelligenza artificiale, visto che è uno degli argomenti più noti in questo momento. Poi c'è la filiera del turismo, la filiera della sanità, quindi tutti gli operatori che operano in quel segmento si aggregano all'interno della filiera e tramite il coordinamento del responsabile di filiera insieme al direttore della compagnia delle opere, la dottoressa Fuccio, insieme a me presidente e a tutto l'organo direttivo, organizziamo degli eventi, organizziamo degli incontri, organizziamo dei networking che praticamente danno la possibilità di informare chi vuole avvicinarsi al mondo imprenditoriale e soprattutto creiamo anche corsi di formazione per quegli imprenditori che vogliono immettersi nel mondo imprenditoriale e hanno bisogno di un sostegno sostenibile affinché possiamo accompagnarli nel loro percorso imprenditoriale. Quindi il vostro è un sostegno più che altro tecnico-professionale, perché poi interviene anche la Regione, diciamolo. Sì, diciamo che è un sostegno tecnico-professionale. La Regione interviene nel senso che noi siamo una compagnia a livello regionale, quindi operiamo su tutto il territorio siciliano. Sì. E nella fattispecie abbiamo aperto e ci siamo aperti da poco anche alle associazioni territoriali del settore, abbiamo creato delle sinergie con le università, abbiamo creato degli stage formativi con l'università, ad esempio ce n'è in corso uno che è Stage Lab con l'Università di Economia di Catania, dove ci permette di immettere i ragazzi che hanno bisogno di fare degli stage formativi all'interno delle aziende affinché catturiamo l'interesse dei ragazzi e cerchiamo di trattenere questi ragazzi e evitare quella famosa fuga di cervelli di cui si parla sempre. Questo è uno degli eventi che abbiamo e che stiamo svolgendo adesso in corso in partenariato con la facoltà di economia. Abbiamo degli importanti accordi anche con gli istituti professionali, vedi un attimino gli istituti alberghieri dove andiamo a immettere i ragazzi che hanno bisogno di fare il percorso formativo, il PCTO all'interno delle aziende che hanno necessità di avere ragazzi, di formare giovani talenti e allora fanno capo a questi diciamo, accordi che abbiamo già stipulato e fatto. Perché ovviamente noi ci occupiamo degli imprenditori ma ci occupiamo anche del sociale. Compagnia delle Opere non è solo Compagnia delle Opere imprenditoriale, ma all'interno poi c'è la Compagnia delle Opere Sociali, delle opere sociali e c'è la Compagnia delle Opere Educative. Le opere educative sono quelle opere legate strettamente all'ambito scolastico, quindi un esempio presente qui a Catania è l'Istituto Ventorino, che praticamente fa parte anche l'Istituto Ventorino delle Compagnie delle Opere Sociali, delle opere educative, mentre le opere sociali, un altro evento o comunque la rappresentanza in eccellenza delle opere sociali per Compagnia delle Opere è il Banco Alimentari. Ah, ecco, Quindi, Banco Alimentare è roba vostra. Ma tornando occorrono i fondi per fare tutte queste cose. Allora, abbiamo detto, la Regione, che non c'entra con voi, però già stanzia somme importanti per creare imprese giovanili con finanziamenti fino al 90% a fondo perduto. Voi con Fare Imprese in Sicilia fate qualcosa di simile? Sì, noi facciamo solo un discorso di formazione, non riceviamo fondi dalla Regione. Noi ci autososteniamo con le quote sociali, quindi l'associazione, la Compagnia delle Opere va avanti tramite il nostro diciamo, autofinanziamento delle quote sociali. Facciamo la formazione affinché i giovani che hanno bisogno di accedere a determinati fondi, creiamo dei percorsi formativi con dei professionisti nostri interni, con commercialisti o legali interni all'associazione, dove vanno a diciamo, strutturare e guidare questi giovani che hanno necessità di accedere ai fondi. Adesso li abbiamo tenuti col fiato sospeso, finora diciamo, quali sono i requisiti per accedere all'avviso pubblico vostro? Allora, noi diciamo che i requisiti sono semplicissimi. Il requisito è quello di voler fare per il bene comune,
voler aprire o comunque immettersi nel mondo dell'imprenditoria, del mercato. E poi voglio dire, noi siamo aperti a chiunque, cioè non deve essere obbligatoriamente un imprenditore o un libero professionista o un avvocato per entrare a far parte di Compagnia alle Opere. Può essere anche un cittadino comune che vuole mettere la sua esperienza lavorativa, professionale a fattor comune per il bene della collettività, e quindi banalmente può iscriversi anche il singolo cittadino che decide di far parte. Ci sono limiti di età? No, non c'è nessun limite di età. Noi abbiamo soci giovanissimi, abbiamo addirittura all'interno del mio direttivo la ragazza, una socia che è la più giovane all'interno dei direttivi nazionali, che ha 22 anni. Però. E allo stesso modo abbiamo il tesserato numero 2 di Compagnia delle Opere Sicilia, che è un ultra novantenne. Quindi come vede la fascia d'età è abbastanza ampia. Possibile. Però occorre la residenza, vero? No, questo? Nemmeno questo, perché all'interno di Compagnia alle Opere c'è la libertà di poter scegliere l'appartenenza dove si vuole appartenere, dove ci si vuole associare. Noi abbiamo soci ovviamente siciliani, ma abbiamo anche delle grosse società che operano a livello nazionale, che hanno sede a Milano, ma per una scelta politica commerciale hanno deciso di associarsi in Sicilia, e quindi si sono associati da noi in Sicilia. Il senso di tutto è che meglio essere in rete piuttosto che da soli a tentare la strada dell'imprenditore o addirittura a praticarla in maniera... Esatto. Questo è il senso la mission di Compagnia alle Opere. La mission è quella di stare insieme, fare rete, anche perché ce lo diciamo, ma per noi non è un detto o un motto, stare insieme fa bene e ci aiuta a tutti. Per noi lavorare con il collega che magari fa lo stesso lavoro nostro è un collega dove possiamo sfruttare le sinergie e non lo vediamo come un concorrente. Quindi questa è la base principale. Avete una visione etica anche, naturalmente. Certo, perché la visione etica... non è così diffusa. Non è così diffusa, questo è il motivo per cui siamo veramente pochi. Però vi distinguete, ecco. Esatto. Lo dico con molto favore. Grazie. Ci distinguiamo per questo, perché chi vuole far parte della Compagnia alle Opere deve mettere a fattore comune di tutti la propria esperienza, quindi non c'è il concorrente, non c'è l'avversario, ma siamo tutti sotto lo stesso, o seduti allo stesso tavolo di discussione per aiutare chi ha bisogno, e soprattutto oggi, come oggi, l'imprenditore che si trova solo nelle scelte o in qualsiasi avventura che vuole fare, in Compagnia alle Opere trova la possibilità di confrontarsi, di vedere, di verificare se tutto ciò che vuole fare può avere un futuro. Fantastico. Come si fa a questo punto? Cioè, come vi raggiungiamo? Ma per raggiungerci di semplice, basta cercare su internet Compagnia alle Opere Sicilia o Compagnia alle Opere, poi ci lega alla segreteria qui nostra siciliana. Operiamo su tutto il territorio siciliano, come ho detto. E ricordate che ci sono già 10 progetti avviati, annunciati e in via di realizzazione, quindi ci si può inserire in questi. Diciamo che i progetti che noi abbiamo presentato per quest'anno associativo sono proprio i progetti delle filiere, tutte le progettualità, ognuno per le loro referenze, pronte ad attingere o comunque ad ospitare tutti coloro che vogliono partecipare. Intanto i lavori che noi facciamo li apriamo al pubblico, quindi sono aperti a tutti, possono partecipare tutti. Poi ovviamente per approfondire o per avere approfondimenti più precisi o nel dettaglio è ovvio che bisogna associarsi, perché è un servizio che diamo prettamente ai nostri soci. Come no. Grazie a Salvatore Motta, che è presidente della Compagnia delle Opere. Datevi da fare se la cosa vi interessa, penso proprio di sì, veramente estremamente interessante. Complimenti, buon lavoro e in bocca al lupo per le vostre nuove attività e per questi nuovi progetti. Adesso è il momento dell'almanacco. State con noi, buongiorno Sicilia. Il 14 giugno è la giornata mondiale dei donatori di sangue. Si tratta di un evento annuale che mette in evidenza l'importanza della donazione di sangue nel salvare le vite e promuovere la salute. La forma più comune di donazione è quella di sangue intero, che può essere effettuata ogni 3 mesi per uomini e donne non in età fertile e 2 volte all'anno per le donne in età fertile.
Avete mai sentito parlare dell'inventore del gelato? Ebbene, è un siciliano doc. Si tratta del cuoco Francesco Procopio Cutò. Alcuni dicono nativo di Palermo, altri di Aci Trezza. Comunque fu lui a trasformare una macchina usata dal nonno pescatore in un aggeggio per fare il gelato. Dopo tanti sforzi e prove, approdò a Parigi, dove aprì un caffè che portava il suo nome francesizzato, Le Procop. Fu il primo caffè di Parigi, tuttora esistente e attivo al numero 13 di Rue de l'Ancienne Comédie. Da suggerirvi un indirizzo sicuro che porta alla tazzina della mattina con Marco Amato protagonista. A te Marco. Buongiorno Michele, buongiorno Angelo, buongiorno Sicilia. Buongiorno. Allora, l'hai nascosta la tazzina? Era bellissima. Dove è finita? È un po' una nude look però decorata con i fiori, un po' in tono con la mia camicia. Oggi mi sentivo così, un po' più floreale. Giusto, è vero, fate pandan, cioè di una raffinatezza estrema, vai! Grazie infinite. Allora, sono proprio gli ultimi giorni di primavera, perché tra poco avrà luogo il solstizio e quindi gli astri come salutano questo weekend e quest'ultimo stralcio di primavera. Ebbene, oggi il protagonista della giornata astrologica è Mercurio che si congiunge al Sole. Quando il pianeta della comunicazione raggiunge questo trionfo, accade che la capacità comunicativa dei segni zodiacali chiaramente diventa più chiara, aumenta. Notizie felici, notizie famose, luminose, piene di grande visibilità. Tutto questo chiaramente accadendo in Gemelli è favorevole per i segni d'aria, Gemini, Bilancia, Acquario, ma anche per il fuoco, in particolare Ariete e Leone. Un po' meno Sagittario proprio perché è in opposizione al segno zodiacale dei Gemelli. Ma questo accade solo oggi, proprio perché nei prossimi 2 giorni il cielo cambierà tantissimo e arriveremo a lunedì a salutarci con una configurazione decisamente nuova, proprio perché questa volta sempre Mercurio, ma in compagnia della bella Venere, salteranno in Cancro, ovvero supereranno il segno dei Gemelli e andranno a vivere nel segno della Luna. Cosa accade quindi? Chiaramente l'analogia con Venere è assolutamente felice, proprio perché le signore dello zodiaco, la Luna e Venere, si ritrovano nel regno del Cancro a essere più sognatrici, più romantiche, più possessive anche, e anche un po' più umorali. Proprio è famosa la lunarità tipica del segno zodiacale. Il Cancro è il segno della Luna, appunto, ma anche Mercurio, e quindi il pianeta dell'intelligenza e della comunicazione come si trasforma in questo weekend? Da grande oratore, chiaro e assolutamente forbito, si trasforma in un intuitivo investigatore dei sentimenti, congiungendosi a Venere. Quindi questo weekend servirà a chiarire moltissimo le condizioni sentimentali di tantissime coppie, di tante relazioni. Per cui cosa accade in particolare a Cancro, Scorpione e Pesci, che chiaramente sono i protagonisti veri e propri di questa configurazione. Con Venere e Mercurio dalla vostra, chiaramente il Cancro finalmente riesce a esplicare i suoi desideri, anche a mettere il partner nelle condizioni, e un po' con le spalle a muro, data la sua natura un po' capricciosa, di ottenere finalmente ciò che voleva. Cosa vuole il Cancro? Cambiare casa, cambiare lavoro, cambiare logistica. Finalmente un accordo di coppia e pensare in coppia è possibile, quindi non saranno più desideri egoistici e autocentrati, ma decisioni di coppia che si prenderanno in accordo, in armonia, per il bene della famiglia. Il Cancro è anche il segno della famiglia. Scorpione è un bellissimo trigono di Venere e di Mercurio, per cui assolutamente una chiarificazione affettiva molto felice, molto importante, ma non solo, si prendono anche degli accordi nuovi per il futuro e delle promesse di collaborazioni interessanti. Pesci invece ha assolutamente da parte sua il forte Saturno, per cui vuole rendere alcuni legami forti, longevi nel tempo, dare un po' quel soffio di eternità e di struttura ai legami che centrano la bella Venere e il furbo Mercurio in una direzione più strutturata e più valida. Per regola zodiacale, se va bene gli Acqua, anche i Terra saranno fortunati, in particolare Toro
e Vergine. Questi due segni zodiacali hanno lungamente atteso una risoluzione di tutta una serie di problematiche lavorative ed economiche. In particolare però il Toro riesce a ottenere quell'accordo e quella felice unione che tanto anelava e desiderava. Ricordo sempre ai Toro di non esagerare. Questo weekend sarete assolutamente accontentati anche da un partner che accontenterà tutti i vostri desideri e capricci. La Vergine, che ha sempre rimandato invece tutta una serie di dinamiche affettive, questo weekend ritrova l'amore, ritrova un'armonia e finalmente può dedicarsi un po' ai piaceri, proprio perché di doveri ne ha avuta iosa. Chiaramente questa configurazione in Cancro è opposta a Capricorno, quindi un Capricorno che rallenta un po' in amore, starà in silenzio, non comunicherà, Mercurio appunto è in opposizione, ma osserverà ogni dettaglio per capire proprio la sua coppia come va. Sarà un po' un indagatore silente in questo senso. Cosa fanno gli ari fuoco durante questa configurazione? Sicuramente Leone rifletterà fortemente su tutto ciò che possono essere stati i suoi errori comunicativi nella coppia. Ariete invece non può più di trattenere tutta una serie di sentimenti e pensieri, quindi prorompe. Sagittario in opposizione, quindi tendenzialmente avrà la liberazione di questi due pianeti che lo porteranno di nuovo a reinventare le sue dinamiche. Velocemente Gemelli, Bilancia e Acquario con questa configurazione si fanno assolutamente più sognatori, in particolare la Bilancia in amore, i Gemelli salutano Venere e Mercurio e che li rendono oggettivi, quindi l'amore diventa pratico, non è più un corteggiamento, non è più una filosofia, diventa quotidianità. A proposito di fantasia, l'Acquario con questa configurazione sogna e quindi tende molto a suggestionarsi in una maniera innamorata e soave, o a metà e mezzo dalla Terra, insomma, un po' tra le nuvole, proprio come è tipico di questo segno zodiacale. E con questo weekend strapieno di novità e di romanticità vi auguro una buona giornata e un buon weekend. Buon weekend Buongiorno a te, Sicilia. grazie Marco e grazie, buon caffè. Angelo, abbiamo ancora tempo per un'occhiata ai giornali? Una cosa curiosa ma importante, nel senso che il signor Musk convince i soci di Tesla a dargli 56 miliardi di stipendio e la paga Quanto più alta. prende 56 miliardi di stipendio, solo per... Basta questo. Non abbiamo bisogno di commenti, va bene, ma allora siamo indietro nel tempo, 1834, è il fondatore della Casa Veterana. Ah no, aspetta, ho dimenticato il buon weekend, devo augurare a voi buon weekend, dai. È arrivato il venerdì. Siamo pronti per vivere questo fine settimana e per proporvi le migliori cose da fare in questi giorni. Vi raccomando, prendete nota per non farvi sfuggire nulla. 4 giorni di festival è il ritorno di Beer Bubbles in via Macheda dopo diversi anni. 200 tipologie di birra, 25 birrifici, alcuni dei quali con tanti anni, premi ed esperimenti alle spalle, che da tutta Italia porteranno il loro malto a Palermo. Dal 13 al 16 giugno torna Beer Bubbles, il festival delle birre artigianali. L'edizione di quest'anno promette di essere la più grande e variegata di sempre. Prende il via la seconda edizione del Rocca Summerfest, in programma venerdì 14, sabato 15 e domenica 16 giugno, in piazza Santa Maria del Carmelo di Roccalumera. Il festival, inserito nel calendario dei grandi eventi nel cartellone Bidizza Ionica, rappresenta l'apertura della stagione estiva a Roccalumera. Il programma prevede 3 giorni di degustazioni con lo Strafood, esibizione di musica dal vivo, laboratori per famiglie, intrattenimento per bambini con gonfiabili per i più piccoli e una serie di DJ set. Appuntamento a Chiusa Sclafani a Palermo, domenica 16 giugno per la 55esima edizione della Sagra delle Ciliegie, rinomata iniziativa punta di diamante tra le attività di promozione agroturistica del territorio. Oltre alle ciliegie e ad altri prodotti tipici locali, in programma spettacoli, esibizione della banda Rossini di Chiusa Sclafani, stand espositivi, prodotti di artigianato e di hobbistica.
Sabato 15 e domenica 16 giugno con l'evento Petra Vintage Market Village, i vecchi oggetti dimenticati nelle cantine, nelle soffitte, negli armadi e nei cassetti torneranno alla luce e avranno una seconda vita, magari in altre mani. Nel borgo più bello d'Italia nasce il primo Vintage Market Village ad alta quota in Sicilia, un'iniziativa organizzata dalla Proloco di Petralia Soprana, nell'ottica di un consumo critico e consapevole, che coinvolgerà l'intero paese delle Madonie. 4 grandi eventi live nel calendario di Geolier, che include una tappa in Sicilia. Sabato 15 giugno, appuntamento allo Stadio Franco Scoglio di Messina per uno dei fenomeni musicali più eclatanti degli ultimi anni. Forte delle sue radici e sempre teso a superare qualsiasi limite geografico e musicale, in pochi anni è riuscito a diventare punto di riferimento per l'urban italiano, nonché nome tra i più richiesti dell'intera scena nazionale. E anche per oggi vi abbiamo detto tutto. Ci risentiamo venerdì prossimo per darvi altri imperdibili appuntamenti. Buona giornata e buon weekend! Davvero buon weekend a tutti. Allora torniamo indietro nel tempo, adesso davvero con Isaac Fisher, che nel 1834 ha inventato la carta vetrata. Fino ad allora per levigare superfici di legno o di metallo si ricorreva ad altri metodi, pergamena, eccetera, fino a quando lui non ha creato la carta vetrata. 14 giugno del 1956 l'indice dei libri proibiti viene abolito da Paolo VI, non siamo qui chiaramente, l'elenco comprendeva letture di scienziati, filosofi, letterati che venivano ritenute dalla Chiesa pericolose, tutte queste anche immorali. Ecco qui è l'index librorum, come scriveva Paolo VI, e quindi insomma i libri sono diventati più diciamo accessibili a tutti. Il 14 giugno ma del 1971 a Londra si apre il primo Hard Rock Café, che è un locale che poi è destinato a diventare leggenda, c'è dappertutto in mezzo mondo, eccetera, eccetera. E ci andavano Jimi Hendrix, John Lennon, gli abiti di Freddie Mercury, Madonna, insomma lì ogni oggetto racconta una storia, e la prima chitarra appesa al muro l'ha regalata Eric Clapton, pensate. 14 giugno dell'85 ci siamo un po' invertiti. Francia, Germania, Belgio, Lussemburgo e Paesi Bassi firmano gli accordi di Schengen. Era la foto a cui si riferiva per l'appunto. La convenzione prevede la libera circolazione, l'eliminazione dei controlli alle frontiere. L'adesione dell'Italia arriva nel 90. Poi, 14 giugno 2004, sono stati resi pubblici i risultati per le elezioni del Parlamento europeo, non quelli di adesso, quelli del 2004. L'Italia in controtendenza ha una partecipazione allora numerosa, pensate, 73% votavano per l'Europa, mentre il 45% era la media generale. E ci stiamo avvicinando alla media generale adesso. Esatto. 2017 la canzone Imagine viene premiata a New York come la canzone del secolo. Yoko Ono, che vediamo in questa foto, viene ufficialmente riconosciuta come coautrice del brano, secondo la volontà dello stesso John Lennon. Il 14 giugno del 1954 è nata Gianna Nannini, cui facciamo tanti auguri, veramente una vera, autentica rockstar, con una carriera costellata di successi: California, Bello Impossibile, America, Sei nell'anime, ha collaborato con tutti, Sting, Santana, ha avuto il premio Tenco, il Wind Music Award, e quindi per salutarvi e per augurarvi buon weekend, ecco per voi Bello è Impossibile, la canzone più bella che una donna possa dedicare al proprio uomo. Buon weekend!